ed è subito sera. Incontro con la poesia a cura di Andrea Maggi. Eccoci di nuovo qua, care amiche e cari amici, con la poesia e la buona musica che tutte le settimane la nostra radio di Ferrara vi propone con la trasmissione di Subito Sera. La settimana scorsa abbiamo incontrato una poesia sull'autunno di un grande poeta, uno dei più grandi poeti del romanticismo inglese, John Keats, e una poesia che ha avuto molti apprezzamenti, mi avete scritto in tanti, dicendomi della bellezza di questa, di quella poesia. E questa sera vorrei ritornare con voi a quest'autore, John Keats, che è un autore che amo particolarmente, con una poesia dedicata a un sentimento che è forse il sentimento più importante della nostra vita, che è l'amore. La poesia si chiama Non posso esistere senza di te. Non posso esistere senza di te. Mi dimentico di tutto tranne che di rivederti. La mia vita sembra che si arresti lì. Non vedo più avanti. Mi hai assorbito. In questo momento ho la sensazione come di dissolvermi. Sarei estremamente triste senza la speranza di rivederti presto. Avrei paura a staccarmi da te. Mi hai rapito via l'anima, con un potere a cui io non posso resistere. Eppure potei resistere finché non ti vidi. E anche dopo averti veduta mi sforzai spesso di ragionare contro le ragioni del mio amore. Ora non ne sono più capace. Sarebbe una pena troppo grande. Il mio amore è egoista. Non posso respirare senza di te. Una sublime poesia d'amore, questa sera di John Keats, poesia che parla di questo sentimento, che queste sensazioni descritte in questa poesia sono le sensazioni che chiunque sia stato innamorato almeno una volta nella vita ha provato e prova. Ossia il bisogno, la necessità fisica di stare insieme al proprio amato, di stare vicino al proprio amato, a tal punto vicino da sentirsi assorbito dalla relazione e dalla sua presenza. Senza l'amato potrei dissolvermi. Ecco, senza la persona che amo, io non esisterei più. Questo ci dice questa poesia di questo amore bisognoso, un amore totale, un amore incondizionato. Quando siamo innamorati non vediamo l'ora di vedere la persona amata, l'unico desiderio è quello di avere vicino la persona che amiamo, di averla vicino perché amiamo parlarle, amiamo ascoltare la sua voce, amiamo il suo odore, amiamo la sua pelle, amiamo la sua voce, amiamo come si veste, amiamo anche i difetti di chi si ama. In questo modo il tempo, la vita assume una dimensione nuova quando si è innamorati e l'animo si riempie, si gonfia di questo sentimento bellissimo. Senza amore, senza l'amato o l'amata, dice John Keats, sarebbe come dissolvermi, cioè scomparirei senza di te. Si arriva a un tal punto nell'innamoramento quando l'assenza dell'amata mi farebbe scomparire. È come un rapimento violento, come un potere che uno non può più combattere. Quando si ama puoi combattere, ma non riesci più a farne a meno. E quindi l'amore diventa egoista, perché quando si ama si diventa egoisti, perché non si è più capaci di resistere, non si è più capaci di staccarsi dall'amato e dall'amata. Quando due persone si legano in questo modo non c'è verso di sciogliersi. È una poesia intensa, bellissima, perché parla di questo sentimento che deve essere, quando è pieno, è totalizzante. Non esiste un amore a metà, non esiste un amore a part-time, né tantomeno
un amore così che non diventi totalizzante. Quando amiamo, nella fase sia dell'innamoramento, ma anche nella fase più matura dell'amore, quando c'è passionalità, quando c'è la bellezza dello stare insieme, questo amore noi siamo così. E John Keats ce lo descrive in maniera così sublime, così bella. D'altra parte è riconosciuto, anche se nonostante sia stato sottovalutato dai suoi contemporanei, John Keats è stato il più grande poeta del romanticismo inglese, perché ci parla anche, ci sussurra queste cose con una dolcezza che ci colpisce, colpisce tutti noi, il bisogno di stare insieme alla persona che si ama e sentirsi completamente assorbito, il sentirsi completato dall'amore e dalla persona che si ama. Quando lo si ama si ha paura di perdere questo bene prezioso che è l'amore e la persona amata. In tempi molto più recenti, naturalmente, ma con un'intensità che ancora oggi ci fa vibrare il cuore quando l'ascoltiamo. Anche Lucio Battisti ci ha cantato qualche anno fa una canzone ancora attualissima, Io vivrò senza te, ascoltiamola insieme. Che non si muore per amore, è una gran bella verità. Perciò, dolcissimo mio amore, ecco quello che da domani mi accadrà. Se ritorni nella mente, basta pensare che non ci sei, che sto soffrendo inutilmente, perché so, io lo so, io so che non tornerai senza te. Cosa farò? Qualche cosa farò? Sì!
L'aforisma di questa sera ce lo regala addirittura un sonetto, il sonetto 47 di William Shakespeare, che ci dice: con la tua immagine, con il tuo amore, tu, benché assente, mi sei ogni ora presente, perché non puoi allontanarti oltre il confine dei miei pensieri, ed io sono ogni ora con essi, ed essi con te. Più che un aforisma, è una straordinaria dichiarazione d'amore. Con questo sentimento così bello, Andrea Maggi vi dà appuntamento alla prossima settimana, augurandovi una settimana piena di pace, piena di tranquillità e piena di amore. Arrivederci alla settimana prossima. Avete ascoltato Ed è subito sera, incontro con la poesia a cura di Andrea Maggi.